stasera è una serata in cui dobbiamo tutti ringraziare Medusa, perché ha permesso questa serata di inviti. Quest'anno non è stata fatta in nessuna parte d'Italia una serata di inviti, però Medusa è felicissima di avere portato il film qua e tecnicamente mi ha dato un supporto per vedere il film. Oh santo cielo, Valentino Montalbano Licona. Valentino, come nasce la scelta di Montalbano? È una delle domande che corrono sui social qui in zona, qui in Sicilia. Intanto dovremmo chiederlo al regista, perché il regista Francesco Amato è quello che ha fatto la scelta definitiva, che ha condiviso con noi. Montalbano è una location abbastanza magica, chi ha visto il film già lo ha capito, è un posto magico che grazie al cinema diventa ancora più magico. Forse era la location giusta per raccontare una favola moderna. Già alla prima settimana siete al secondo posto di incassi, quindi un successo che ricalca tanti altri successi della vostra carriera. Cosa significa per un siciliano, per due siciliani, esportare la bella immagine della propria isola, della propria terra? Beh, è sempre motivo di soddisfazione. Se a questo aggiungiamo che questo non è il primo film che facciamo, ma ne abbiamo fatti tanti altri, c'è una soddisfazione tutta personale di avere ancora voglia di raccontare delle storie originali. Questa credo che sia la più originale che abbiamo mai pensato e non è una cosa scontata, perché trovare storie originali che possano interessare, discutere addirittura, dibattere su questo film, tu poco fa dicevi si è tanto e si sta tanto dibattendo, questo secondo noi è il motivo per il quale esiste il cinema, è il motivo per il quale la commedia vive e vivrà sempre, cioè essere anche un momento in cui si possa pensare tutti insieme ad alcune cose che ci riguardano. Diciamo che il dibattito è anche un motivo per allargare gli orizzonti, no? Per alimentare anche cultura in un certo senso e per superare delle barriere che... Diciamo che è semplicemente il modo per parlare tutti insieme, senza avere un'idea iniziale di base, cioè si parla tutti insieme e poi si esce con un'idea, ognuno con la propria, questa è la cosa bella del cinema. Ci sono tantissimi ragazzi che provano ad entrare nel mondo del cinema, voi ce l'avete fatta, avete portato in alto il nome della Sicilia, qual è il consiglio che ti senti di dare ai giovani che si apprestano al mondo artistico, in particolare a questo del cinema? Beh, non smettere mai di avere passione. Noi scherzando diciamo sempre che la popolarità è un piacevolissimo incidente di percorso, però io credo che avrei continuato a fare questo anche se non avessi avuto la popolarità. Ognuno di noi deve tentare di assecondare le proprie passioni. Magari avrei fatto un altro lavoro, come tanti artisti fanno. Avrei fatto un'altra cosa e a passatempo avrei giocato a fare il teatro, il cinema. Per fortuna invece io lo sto facendo di professione. Meglio i capelli a caschetto o i capelli grigi? Meglio i capelli grigi. A caschetto però ho avuto un certo successo, sai? Piace, il biondo piace. Però sono rimasto un po' biondo dentro. Allora appuntamento a tutti i nostri telespettatori in tutte le sale dei cinema per vedere questo film che è assolutamente particolare. Assolutamente, vi invito al cinema, è vostro, il film è vostro, fatene quello che volete. Grazie anche da parte mia. Quando prima di scegliere Montalbano abbiamo girato tutta la Sicilia, parte della Calabria, abbiamo fatto un paio di puntatine anche nel Lazio. Poi siamo arrivati qua e abbiamo trovato quello che ci interessava sia da un punto di vista paesaggistico, ma anche e soprattutto da un punto di vista umano. La vostra accoglienza è stata deliziosa e se queste scene sono come le volevamo è grazie all'aria che abbiamo respirato qua. Sindaco, cosa si prova a vedere Montalbano proiettato in tutte le sale d'Italia? È un grande onore e anche una grande emozione. Noi abbiamo avuto il piacere di avere Ficarra e Picone nel mese di luglio, allora, quando hanno girato le scene del film, e già allora si percepiva la sensazione di avere due grandi artisti in una comunità così bella e devo anche dire così accogliente come Montalbano Licona. Questo per noi certamente è motivo di orgoglio ed è anche motivo di orgoglio il fatto che Montalbano, la location Montalbano, sia stata
scelta espressamente dagli attori, dal regista, dalla scenografa, dopo una serie di confronti anche con tanti altri comuni della Sicilia e anche di altre regioni d'Italia. Ciò rende onore a Montalbano, ma rende onore anche alla Sicilia ed è motivo di orgoglio per Montalbano e per la Sicilia. Ma c'è anche il valore umano, perché 50 comparse sono state prese proprio tra i cittadini di Montalbano. Come è stata vissuta questa esperienza dai montalbanesi? La cosa che io ho percepito subito nel momento in cui si giravano le scene del film è l'empatia che si è creata con queste comparse di Montalbano, quasi 60, che si sono, quello che alla fine mi hanno detto, ci siamo divertiti e quindi si è creato anche un rapporto di disponibilità, di amicizia, di collaborazione. A dimostrazione di questo oggi abbiamo l'onore e il piacere di avere loro qui a Montalbano e devo anche precisare che è un regalo che loro hanno fatto espressamente a Montalbano, la produzione e anche la Medusa Film proprio espressamente hanno voluto regalare questa proiezione del film in questa splendida sala alla comunità di Montalbano, proprio perché hanno apprezzato il rapporto di disponibilità che si è creato con l'intera comunità di Montalbano, oltre che con le comparse che hanno fatto parte del film. Spero che rimarrete sempre affezionati a questo film e noi gli vogliamo bene, vi vogliamo bene. Grazie a tutti. Io vorrei aggiungere solo una cosa, poi lasciamo per la chiusura al sindaco, però veramente uno scherzo, in tutta Italia ci chiedono ma dov'è questo paesino splendido dove avete girato, quindi siamo contenti di aver dato un'immagine veramente favolistica, di favola di questo posto, quindi grazie. Una proiezione a Montalbano che diventa un regalo proprio di Natale, ma com'è stata questa esperienza in questo paesino dei Nebrodi qui in provincia di Messina? Come è stato? È stato bellissimo, è stato fantastico perché abbiamo girato tutta la Sicilia, parte della Calabria, per trovare quel posto che poi quando ci siamo arrivati abbiamo detto oh, ma l'abbiamo trovato, è proprio come ce lo aspettavamo, come serviva al film, un posto molto interessante da un punto di vista paesaggistico, siamo diciamo in montagna ma c'è un panorama fantastico sul mare e soprattutto l'accoglienza dei montalbanesi ci ha colpito, ci ha ispirato, proprio quella parte di film in cui i nostri personaggi sono più in difficoltà e poi arrivano a Montalbano. Una parte di figuranti sono proprio dei montalbanesi, com'è stato il rapporto con queste figure, come l'hanno vissuta? Beh, penso che loro l'abbiano vissuta molto bene sono stati tutti molto generosi, tutti molto gentili e qualcuno è diventato anche un personaggio del film. L'abbiamo scoperto qua sul territorio. Tantissimi successi in una lunghissima carriera, la collaborazione con Ficarra e Picone. Collaborazione sulla base di un'idea comune di fare un film sugli angeli, un film religioso, un film appunto per il Natale e poi idee comuni diciamo sul cinema che si basano sul lavoro. Provare, non perdere mai la cura verso i dettagli, fare attenzione a tutto e devo dire che con Salvo e Valentini sono meticolosi e perfezionisti un po' come lo sono io, quindi diciamo ci siamo trovati molto bene insieme. Una domanda che mi piace sempre fare, l'ho fatta prima a Valentino, un consiglio per i giovani che si apprestano ad entrare in questo mondo? Leggere tanto. Non so che risposta abbia dato Valentino, ma Valentino se l'è dimenticato lo dico io per lui, ho detto che lui è un grande lettore, io lo sono meno, però leggere, per imparare a raccontare bisogna sapere leggere, bisogna conoscere la letteratura, la drammaturgia e tutto quanto.
Che emozione questa sera vedere Montalbano nel grande schermo. Sicuramente un'emozione grandissima per me, che non sono di Montalbano e Licona, ma sono un ospite, siamo venuti qua per fare i servizi come sei venuto anche tu. Sicuramente vedere la Sicilia, il nostro territorio, in film importanti come quelli di Ficarra e Picone è un momento di grande emozioni e soprattutto anche di grande commozione alla fine del film, anche perché abbiamo visto in anteprima Santo Cielo. Dobbiamo dire che Ficarra e Picone sono molto legati alla Sicilia, hanno dimostrato quando hanno girato anche il 7 e l'8 a Santa Lucia del Mela, sono ritornati a Montalbano e Licona, anche perché i siciliani siamo persone speciali, quando si parla di accoglienza, quando si parla di solidarietà, quando si parla di arrotolarsi le maniche e mettersi a disposizione per aiutare, siamo sempre i primi. Dunque è sicuramente una serata speciale per i cittadini di Montalbano, ma secondo me è una serata speciale per tutta la città di Messina. Francesco, c'è stato un momento che io ho vissuto e secondo me hai condiviso anche tu, quel momento di silenzio quando sono apparse le prime immagini di Montalbano ripresa dall'alto ed è scattato l'applauso spontaneo di tutta la sala. Cosa hai provato tu? Io aspettavo quel momento, infatti gli dicevo ma quando si vede Montalbano? Quando si vede Montalbano? Perché è bello poi rivedere in un film i luoghi che magari conosci. Sicuramente è stato un momento importante, l'applauso è stato spontaneo da parte di tutti i signori di Montalbano, e poi sono stati grandi protagonisti nel film in molte scene, dunque un altro motivo d'orgoglio per questa comunità. Che ho parlato col sindaco, d'inverno sono quasi 2000, poi d'estate diventano 10.000, dunque invitiamo tutti quanti a venire a Montalbano, soprattutto in questo periodo con i presepi, le luminarie, il mercatino, ci sono veramente tantissime attrazioni. Dunque è un altro luogo meraviglioso da visitare e soprattutto da valorizzare. Tra l'altro ricordiamo che è stato il borgo più bello d'Italia qualche anno fa. Purtroppo a volte siamo costretti a dare delle notizie non proprio bellissime facendo comunicazione. Finalmente questa sera una nota bella per la nostra Sicilia. Io per fortuna faccio soltanto spettacolo, sport, poca politica, dunque do sempre notizie belle. Certo, nella Sicilia quando si parla molte volte ho girato tanto l'Italia e secondo me tutto il mondo è un paese. Se uno sta bene in Sicilia, sta bene in Lombardia, sta bene in Calabria, sta bene in Puglia, sta bene in Basilicata. Se uno sta male in Sicilia, sta male in tutti i posti. Però la Sicilia non la cambierei con nessuna regione d'Italia. Una grande serata a Montalbano, anche questa è promozione della nostra bellissima Sicilia. È un modo straordinario e assolutamente inedito di promuovere la nostra Sicilia, quella di renderla protagonista di opere dal livello, la caratura nazionale e internazionale. Montalbano è stata valorizzata ben fuori dai confini siciliani, dai confini della provincia di Messina, all'interno sicuramente dell'intero territorio nazionale e probabilmente anche fuori. La nostra Sicilia ha tante bellezze e non ci resta che valorizzarle. Momenti di grande emozione quando nella sala sono apparse le immagini di Montalbano con l'applauso che è scattato naturale da parte di tutti i montalbanesi e dei presenti, degli eletti presenti a questo regalo che la produzione ha voluto fare al comune di Montalbano. Assolutamente sì, sono stato davvero contento di poter essere presente, contento e onorato, ma soprattutto quell'applauso mi ha riempito il cuore di gioia e di speranza, una speranza che guarda la Sicilia con un occhio che vede il futuro con positività, la positività di chi crede ancora che questa nostra Sicilia possa avere un futuro positivo, nel senso che fatto di sviluppo, fatto di promozione turistica, promozione culturale e soprattutto sviluppo economico. Questo, però ecco, facciamo un applauso a Medusa, perché ci teneva che il film deve essere visto in un posto come meraviglioso come questo, però questo a dimostrazione ancora dell'umiltà, della disponibilità, e io ho detto ma com'è possibile? È possibile. Questa esperienza con Ficarra e Picone per le strade di Montalbano com'è stata? Bellissima, intanto ha portato tantissima gente,
Poi per noi montalbanesi è stata una novità soprattutto, e poi vederli dal vivo, perché abituati a vederli in televisione, e vederli dal vivo e vedere come girano dietro le quinte, vedere tutte le scene. Abbiamo partecipato, anche se non proprio lì, però li abbiamo visti girare. È stata veramente un'esperienza bellissima e spero che sarà anche un'esperienza produttiva per il paese, che verranno altre persone a visitare il paese, che è stata fatta tanta pubblicità, e ora col film, come ha detto anche stasera Picone, tante persone hanno chiesto questo posto, questo borgo antico. Quindi una grande gioia anche per tutti i bambini, sicuramente. Sì, perché sono due personaggi che hanno fatto anche Se c'è la notizia, tantissimi programmi popolari. Quindi. Sì, tantissimi. I bambini erano proprio allegri, tutti che cercavano Ficarra, Picone, però devo dire che anche loro, gli attori, sono stati molto disponibili con i ragazzi. Finite le riprese c'era un momento conviviale, no? Sì, loro avevano i momenti di ripresa e poi venivano in piazza, si rilassavano anche loro, erano partecipi con noi, o si facevano le foto, tante cose. E allora, care mie fans, anche mie fans, no? Certo. Allora, care mie, una serata piena di gioia, una serata piena di buon cibo, una serata di un film che proietta Montalbano nel palcoscenico nazionale, ma noi dobbiamo lanciare anche un bel saluto e un invito a tutti i nostri amici di Bella Sicilia. Ok, venite a Montalbano perché è un borgo bellissimo, ci sono tante cose da mangiare buonissime, quindi vi aspettiamo, venite, e anzi, ora ci sarà anche il presepe, quindi dovete venire a vederlo, che è una nuova esperienza, quindi venite.